La parzelletta di Geppo Due amici stanno a chiacchierare E uno mi fa quell'altro Oh, ma ieri una cosa strana mi ha soggiorato Dimmi, ma che è successo? Niente, stavo a camminare A un certo punto mi sono appoggiato a un muro che fu a me una sigaretta, no? Come mi sono appoggiato? Sento fa Chi sei? Chi sei? Chi sei? Amico mi fa Oddio, ma che era la tua coscienza? Eh no, mi sono appoggiato al citofono Chi è? La spezza dei gladiatori Dimensione suoverò Il ritmo della capitale